Nelle scorse ore, come annunciato è morto Gino Cogliandro, sono tanti VIP dello spettacolo che piangono la morte del comico del trio dei 3-3, tra questi Lorella Cuccarini, che su Instagram si è lasciata andare al commovente ricordo pubblicando la foto di Cogliandro seguita dalla frase Addio Gino. A dare la notizia della morte è stato Gianni Simioli che ha affermato di essere profondamente addolorato e che avrebbe tanto voluto si trattasse di uno scherzo, ma purtroppo non lo è. La sua carriera è appunto legata al gruppo di cui faceva parte insieme a Mirko Setaro ed Edoardo Romano.